ba, ba. Posa la bacheta, ba, ba. Posa la bacheta, tu che ne sai, l'hai vista mai? Posa la bacheta, insomma, mai. Il bimbo intanto cresce, crescono tutti i bambini, ma il lavoro è poco e i papà emigrano. Ma chi cresce questi piccoli? Le nonne, il vicinato. Ecco che passiamo all'altro quadro, l'infanzia, molto particolare di un tempo. L'infanzia, non appena era possibile, la mamma faceva sì che per tutta la giornata i bambini cominciassero a badare a se stessi. Con dei pantaloncini pretellati, spaccati avanti e indietro per i bisogni corporei, sporchi e trascurati, si industriavano a passare il tempo rincorrendo cane, galline, sbocconcellando un interminabile rappresto, un surtiz, torso di pane, o scavando buche nella terra. Con delle filastrocche e racconti, i cumbo, soprattutto da parte dei nonni, i bimbi venivano trastullati nei primi anni della loro vita. Ci limitiamo a indicare solo alcuni di essi. C'erano dei giochi sia maschili che femminili, liberate, mosca cieca, mazraund, le belle statuine, palla prigioniera, bandiera, trottola, la fionda, l'arco. Superato il sesto anno, i fanciulli tendevano a differenziare i propri sbagli. Il periodo della prima infanzia era però molto breve per i fanciulli. Non troppo lontano e presto, anche se gradualmente, incominciava a lavorare giocando, ovvero giocando veniva iniziato alle varie attività agricole e pastorali. La fanciullezza e i giochi del passato erano davvero una folata di vento. L'educazione allora veniva curata dai nonni, altrimenti erano palate. Veniva detto ai bambini di fare alcune cose, con l'avvertenza che se non le avessero fatte a buscai, cioè prendevano sonore botte. Dopo i sei anni iniziava la frequenza scolastica in scuole con aule purtroppo fatiscenti e in cui l'unico riscaldamento era il braciere. Finché arrivava l'età del servizio di leva obbligatorio, e da allora il giovane diventava pronto alla vita e alla sua prosecuzione. Innamoramento, matrimonio, lavoro. E la fantastica vita dell'uomo incomincia. Alla fine mi sto bene, alla mire, alla mire, alla fine mi sto alla fiera di Mastandre, ha già comprato lo pipparello, piripipi, lo pipparello, tu, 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 lo tamburello. Alla mire, alla mire, alla fiera di Mastandre, alla mire, alla mire, alla fiera di Mastandre. Oh!
ambasciatori lucani, un battimano fortissimo, ecco le nostre ambasciatori lucani. Ma sono la cata, tu che ne sai, l'hai vista mai, ma sono la cata insomma mai.